Che metta fine al grande paraculio e la costringa a rimanere silente, a crogiolarsi dentro la sua merda, affinché la memoria sua si perda. Quando cantavo alla tua corte, o re, ero felice, libero e contento. Poi la matrioska prese il sopravvento e tu te ne andasti, e lei mi circuì. Tese la rete, ed io ci caddi dentro, infatuato assai della sua bocca che lavorava in cima, in basso e al centro, come fanno
le scorte della bicocca. Durante il suo lavoro mi chiedeva d'essere fedele, di dimenticarti, e se non rispondevo sospendeva, ed io tremavo tutto da più parti. Me lo richiese un giorno la matrona e io le risposi: no, resto fedele. E allora con un morso la banana staccò d'un botto e poi se l'ingoiò. Emise un suono orribile e ruttò, lasciando me con un dolor di pazzi. Per questo, da quel giorno la matrioska è conosciuta come Erutta Kattazi. Dire di no alla matrioska è perdiglioso, si suscita un ire da baldracca, e il suo agire è sì vanaglorioso che si finisce tutti nella cacca. Nell'isola felice che creai si parlava d'amore e di poesia. Ella si presentò, ma la scacciai. L'isola era soltanto e solo mia. E da allora il livore di matrioska si è riversato sopra tutti noi, spargendo intorno l'ota che ci casca addosso. Allora dico: guai, megera infame, non farai più danni, devi venire all'isola e alla sera ti getteremo a mar con tutti i panni. Guardate, amici, là, sopra la rocca, piovono stronzi e invadono il palazzo. Guardate cosa gli esce dalla bocca a quella maledetta succhiacazzo. Questa matrioska sopra un cesso assisa, cagando noccioline americane che aveva rapinato alle derise poche scimmiette del suo sito online, sottovento tramortiva i miseri poeti a lei devoti per scalogna, che avevano subito la sua gogna. E il puzzo che le usciva dal bucone, nient'era al par del tanfo puzzolone, miasma, esalazione, odoraccio, schifoso vomitar, parole sconce, da sempre adatte in bocca alle donnacce, appena s'apprestava a interloquire dell'arte o del mio sublim sentire. Credendo io sia nient'altro che poeta, mi segue, mi aggancia e poi mi invita, ma appena mi introduco nel discorso censura il post e mi rimanda a posto. Poi, senza una pur minima ragione, ancora sta bascia se propone, ma fatela finiti, poetastri. Io sono davvero un marrano e subito accetto la sfida, vestendo di Ignazio il Pastrano. Difendo Luigi e Romilda e tutti gli artisti del borgo, Tonuccio, Donato e Vito, le mamme, le spose. Risorgo, cerco una penna e punto il dito e sparo colpi di cannone che a matrioska la bislacca bruciano i peli nel culone. Pria che la faccia ancora un'altra cacca. Grande Mercurio, sacerdote e bozzo, tappasti quella bocca viperina, facendole ingoiare un grosso stronzo e affogandola poi dentro l'urina. Siamo felici, siamo contenti, è stata cosa bella, pertanto balleremo la tarantella.
Ha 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 ha!